Comporre poesia, comporre opere di parola, con che linguaggio? Quale linguaggio si può usare? I linguaggi della poesia possono essere alti e bassi, popolari e aristocratici. Possono tendere a tutti i pubblici o ad alcuni. Tucidide, nelle storie, fa questa osservazione: anche nel poema di Omero, che come poeta è portato a esagerare e ad abbellire, ed è quindi poco attendibile, ecco, Tucidide nota che i poeti antichi erano portati ad esagerare e abbellire. In un certo senso è vero, così come in un certo senso è vero che oggi, al contrario, si tende a minimizzare e a imbruttire. Prevale il minimalismo. È una bruttezza ricercata, studiata, coltivata. Io cerco di non cadere in questi due linguaggi estremi. Cerco di usare un linguaggio che è quello usato senza concessioni demagogiche, senza concessioni sofisticate. In un certo senso cerco di scrivere come Tucidide ha scritto, sentite l'incipit delle storie. Tucidide di Atene ha raccontato la guerra tra Peloponnesiaci e Ateniesi, quale essi la combatterono tra loro, cominciando subito dai primi accenni di ostilità, perché intuì che sarebbe stata importante e sicuramente la più degna di attenzione fra tutte le precedenti. Un linguaggio chiaro, tondo, senza termini particolarmente ricercati, sia nella bellezza, nell'imbellimento, che nella bruttezza, nell'abbruttimento, nell'abbrutimento. Prendiamo una poesia haiku che ho scritto qualche tempo fa. Un riccio storto nella strada e sopra grida un corvo. Viaggiavo in auto, in automobile, guidavo questa automobile e ho visto e ho raccontato nella maniera più semplice. Un riccio storto. Il riccio aveva perso la compostezza, la compattezza. Nella strada e sopra grida un corvo. Non so nemmeno se l'ho visto questo corvo. L'ho sentito. Ecco. Haiku che ricercano la rima. Un'introduzione che ho fatto a questo genere di poesia giapponese è l'assonanza, che è una forma più lieve, più discreta, cercando di raccontare le cose della vita come accadono, per dirla ancora con
Tucidide, che all'inizio delle storie dice racconterò le cose come accaddero, per estati e per inverni. Quel giorno, viaggiando in auto, era estate ed era inverno, un riccio storto nella strada e sopra grida un corvo.